Oggi vi mostro un GG LeCoultre con una complicazione incredibile ad un prezzo veramente accessibile. GG LeCoultre Master Compressor Memovox, il primo orologio da polso al mondo con una sveglia meccanica incorporata che può essere impostata tramite una apposita corona dedicata. Il Memovox è un orologio che unisce tradizione e modernità, infatti grazie al sistema brevettato della cassa con corone a chiave garantiscono un'impermeabilità di 100 metri senza l'utilizzo di viti. Questo esemplare in particolare del 2005 è veramente in condizioni magnifiche, monta un cinturino marchiato GG LeCoultre nuovo in alligatore blu, la sua déployant originale GG LeCoultre ed è un full set, quindi abbiamo scatola, controscatola, tutti i suoi manuali e la sua garanzia cartacea originale. Questo esemplare è proposto in vendita a 4.500 euro, se siete interessati come al solito chiamatemi, scrivetemi qui o su WhatsApp.